Buongiorno Leandro Maggi, buongiorno da Taglio di Po con il sindaco Francesco Siviero, emergenza ucraina. Quindi i protocolli da seguire quali saranno, sindaco? Il primo passo in assoluto è quello di accompagnare queste persone che arrivano in Italia presso il Covid Point libero ad Adria. Quindi al Covid Point si recheranno queste persone, verrà fatto il tampone per accertare se la positività oppure la negatività, come tutti ci auspichiamo, delle persone che arrivano appunto dall'Ucraina. Verranno raccolti anche i dati sanitari che serviranno poi per la STP, lo straniero temporaneamente presente, che è utile, uno strumento utile per il tracciamento sanitario e anche per avere insomma tutte quelle benefici legati appunto al mondo sanitario di cui godiamo anche noi cittadini italiani. Entro 8 giorni, quindi il primo passo da fare è recarsi al Covid Point di Adria per effettuare i tamponi e quello che riguarda le procedure burocratiche legate al sanitario. Entro 8 giorni dall'arrivo devono invece recarsi presso l'ufficio di polizia locale del comune di Taglio di Po, muniti dell'esito del tampone, del passaporto e di qualsiasi altro documento insomma, che ne attesta lo status di cittadini ucraini che hanno usufruito delle particolari specifiche leggi previste per queste occasioni. Si devono recare appunto presso l'ufficio polizia locale che sta collaborando in stretta correlazione, e ringrazio tutti i dipendenti che sono impegnati, quindi l'ufficio di polizia locale, l'ufficio servizi sociali e l'ufficio anagrafe. Si recano nell'ufficio polizia locale come primo passo per fare la dichiarazione di presenza, quindi il cittadino ucraino che arriva qua in Italia deve fare una dichiarazione di presenza e dire sono qua nello Stato italiano, nel comune di Taglio di Po, e questo dà diritto ad avere uno status di rifugiato per 90 giorni e poi ci sarà una successiva procedura burocratica per estenderla a un anno che poi verrà spiegata negli uffici competenti. Nella malaugurata ipotesi che il rifugiato non abbia documenti, come ci si deve comportare, come si deve comportare anche la famiglia che li sta accogliendo? Allora, il problema legato ai documenti è un problema che ci siamo posti anche noi, appunto abbiamo chiesto alla prefettura dei chiarimenti in merito. Per il momento tutte le persone che sono arrivate qua, anche perché avendo attraversato una serie di confini, ad esempio con la Polonia o con altri paesi europei prima di arrivare qua, ovviamente hanno a disposizione i documenti che necessitano, quindi il passaporto. Non si può utilizzare la carta identità perché non essendo un paese che fa parte dell'Unione Europea non è prevista questa facoltà e quindi siamo in attesa di conoscere le eventuali necessità. Comunque resta il fatto che il comune farà da punto di riferimento per quanto riguarda queste persone che arrivano o che arriveranno nei prossimi giorni. Quindi anche in questo caso, no? Quindi carabinieri, polizia o altro, cioè è sempre il comune il punto di riferimento. Allora, sono dei punti di riferimento anche la polizia e anche i carabinieri. Certo è che essendo il comune responsabile per quanto riguarda anagrafe e stato civile del territorio, essendo comunque anche il sindaco autorità di pubblica sicurezza, abbiamo preferito come comune fare noi una sorta di tracciamento di chi è in ingresso in modo da poter avere un quadro generale più completo.